Il gel UV cover, o anche detto camouflage, è stato inventato per coprire le imperfezioni dell'unghia, lo scalino della tip o l'unghia naturale in una nail art con French. È un gel costruttore color carne o nude utilizzato per creare un allungamento del letto ungueale per la manicure French o per nascondere discromie e macchie in una copertura o refill. Il gel cover della linea Nilo marca Silker è un costruttore monofasico, quindi non necessita di una base bonder o di un finish, anche se è consigliato utilizzarli. Ha un'unica tonalità abbastanza scura e molto pigmentata. È consigliato per refill e per stagioni calde, perché ha una densità altissima e non cola anche ad alte temperature. È molto pigmentato e si consiglia per questo di utilizzarlo in piccole quantità, per non avere problemi di catalizzazione. È poco autolivellante e ha un'altissima densità. È privo di acidi, molto elastico e sconsigliato per questo per ricostruzioni estreme o onicofagiche. È possibile abbinarla ad altri gel monofasici, ma consigliamo di usare sempre base e finish diversi. Catalizza in due minuti in lampada UV, mentre in un minuto in lampada CCFL o di 48 W. tanta No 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 No